Io amo il mare. Amo la sabbia sotto i piedi nudi quando giro scalza per casa. Il suono del faro nell'inverno nebbioso. La pedalata ariosa che mi separa dal mare. Lo so, il mare di Rimini non è granché. Ma è il mio. Poi non è che io ci stia sempre bene. A Rimini non si sta sempre bene. Dipende da cosa vuoi. Qui il garbino soffia, si infila sotto le gonne, scuote gli animi e gli ombrelloni. Ma poi passa e tutto torna come prima. I nostri palati non si fanno abbindolare da edamame e pollo tandori. Hanno giurato fedeltà eterna alla piadina del Barilde e alle tagliatelle della Delinda. Beh, come dar loro torto? Quel sapore non lo puoi sostituire. Quelle mani rugose che scivolavano sulla sfoglia arrotolata intorno al matterello e la sfoglia che diventava sempre più sottile. Sempre più sottile. Ed io bambina, in febbrile preparazione della focheraccia, pronta ad accendere il fuoco che dà il benvenuto alla primavera. Certo, a 15 anni mi sarei risparmiata la delusione di essere mollata a giugno dal mio morosino per essere poi ripresa a settembre perché l'estate riminese non prevedeva la monogamia. Ma poi ho trovato consolazione in parole rassicuranti piene di esce provocanti e rustiche, di zeta morbide, tonde e maliziose, e nell'accogliente materno odore di mare e farina. Ma non mi basta. Non mi basta più. Vorrei imprevisti e probabilità per le strade del mio Monopoli. Rimini è grande abbastanza per avere sogni e desideri da città. Ma perché i riminesi si sono messi a sognare da villeggianti? Non sopporto i luoghi per ammazzare il tempo. Io non voglio ammazzare il tempo, voglio viverlo. Come voglio poter guardare il mare dalla strada senza incontrare giganti castelli gonfiabili e macchine da palestra. Voglio poter leggere un libro in pace sulla spiaggia senza la pubblicità che mi ronza nelle orecchie. Perché delirio e approssimazione devono essermi venduti come idee e nuove proposte? Perché devo vestirmi di rosa per la notte rosa? Dai, vestiti di rosa. Come? Non ti vesti di rosa? Guarda che look rosa figo che mi sono inventata. Ma tutto questo fervore per appartenere a che? E poi io odio il rosa. Odio le lezioni di Miss Maglietta Bagnata. Odio il raduno dei massoni e quello delle Lambrette. Io odio lì. Profondamente. Ma è la mia città. E lo sarà sempre.